Io sono Dioniso, il figlio di Zeus. Mia madre è semele figlia di Cadmo. Mi ha partorito tra il fuoco e i fulmini. Mi sono trasformato. Ho preso l'aspetto di un uomo, ma sono un dio. Eteo, Eteo, tu vuoi vedere quello che non dovresti vedere. Tu muori dalla vada di fare quello che non dovresti fare. Tu, impazzisci dal desiderio di spiare tua mamma. Tu, Penteo. Tu. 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 Grazie a tutti.